Cigarette, puttano, pagiugo, garelli, marmitare, biga! Questo giorno, appiccicoso di caocciù, sono seduto in cima a un paracarro e sto pensando agli affari miei, tra una moto e l'altra c'è un silenzio che descriverti non saprei, oh quanta strada nei miei sandali, quante navra fatta Bartoli, quel naso triste come una salita, quegli occhi allegri da italiano in città, E i francesi ci rispettano, che le palle ancora gli girano, e tu mi fai, dobbiamo andare al cinema e al cinema, c'è tu, zazzeret, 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 è tutto un complesso di cose che faccio che io mi fermi qui, le donne a volte si sono scontrose, O forse hanno voglia di farla più, e travolta questo giorno in arancione, e si gonfia di ricordi che non sai, mi piacerebbe qui sullo stradone, impolverato se tu vuoi andare vai!